Piove, c'è fango, nebbia, condizioni ideali. E' un ammalon. Ma l'acqua di te, eh? C'è acqua. C'è la metà arpa di te. Gai, ti fiu, du. Fai i saluti Fai i saluti tu dai Ciao a tutti ragazzi Eccoci qua ci siamo Andiamo a fare il test Della nuova tuta Alpine Star Tutta completa Tutta completa Questa notte ha piovuto Tutta la notte quindi Quale occasione migliore Tutta termosaldata Tutta Penso ci si possa fare la doccia senza bagnarsi Quindi Vediamo un po' E a differenza di come si pensa Vista indossata poi dopo ve la faremo vedere È davvero comunque Ha una vestibilità abbastanza aderente Quindi È bella, veste bene È stretta sulla vita Sembra di portare i giac e i pantaloni Le ginocchiere abbinate alpine Star stanno sotto bene Non dà un fastidio Sembra una figata Ma lo vediamo tra poco Vai Non si scherza un cazzo Vai Vai Andiamo Zara Andiamo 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 Dai Vai Vai! oggi andiamo a pulire sharewood perché sabato ci sono i corsi guida quindi andiamo a dare una pulita dopo il vento di stanotte dell'altra notte ci saranno rami a destra e sinistra tagliamo qualche pezzettino tutto legno fresco occhio occhio dove stai i pedali ok ecco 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 Noi, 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 noi Noi, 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 noi Noi, noi Noi, noi, noi Tu, duele botta Noi, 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 noi Piano piano l'abbiamo convinto Tu stai sulla sinistra, Andre Piano piano l'abbiamo Piano piano l'abbiamo Piano piano l'abbiamo